mio canale. Volevo dedicare questo video a coloro che come me non sono più giovanissime e si stanno chiedendo come truccarsi al meglio. Ultimamente ho frequentato un corso di make up anti-aging e queste tecniche le condividerò con voi all'interno di questo video. Se noi utilizziamo i prodotti sbagliati, li applichiamo nel modo sbagliato, nel posto sbagliato, possiamo anche apparire meno giovani, quindi il trucco ci può anche invecchiare e enfatizzare i segni dell'età. Adesso vi lascio subito il tutorial dove vi faccio vedere quelli che sono gli errori più comuni che vengono commessi quando ci si trucca. Non lo dico mai, ma volevo ricordarvelo. Se vi piace questo video mi raccomando date un'occhiata anche agli altri video che ho fatto, un'occhiata al canale, e se vi piace non vi dimenticate di iscrivervi a questo canale e di attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sui nuovi video. Vi ringrazio a tutti. Io procederò in questo modo: su una metà del viso vi farò vedere che cosa non fare e sull'altra metà invece vi farò vedere che cosa fare. Non applicate un fondotinta troppo scuro rispetto al vostro colore d'incarnato, perché i colori scuri tendono a far apparire la vostra pelle un pochino più stanca, meno luminosa. Preferite comunque un colore uguale alla vostra pelle, comunque chiaro. Semmai se vi vedete troppo pallide potete applicare un po' di terra e un po' di blush per riacquistare colore. Su questa parte del viso ho applicato un fondotinta abbastanza pesante e infatti dopo poco mi ha sottolineato questa ruga di espressione. I prodotti devono rimanere coprenti ma leggeri, meglio una BB cream per non andare poi, perché i prodotti quando sono pesanti vanno poi ad accumularsi, a enfatizzare le rughette. Su quest'altra parte del viso ho applicato prima un correttore verde per nascondere quelle che sono le eventuali discromie, nel mio caso i rossori, e ho applicato una BB cream che è comunque molto coprente ma non ha segnato assolutamente niente. Per esempio su questa palette di Bemicos c'è questo correttore rosa che potrebbe già riuscire a nascondere le macchie della pelle, però il colore ideale sarebbe un color pesca. Mi raccomando, di cipria utilizzatene poca, vi consiglio di applicarla con il pennello perché così ne prendete, ne prelevate di meno e ne applicate anche di meno, ma comunque vi servirà per fissare sempre il prodotto. Anche perché se non fissate un prodotto fluido con la cipria, poi quando andrete ad applicare la terra e il blush tenderanno a farvi l'effetto macchia, quindi dovete comunque fissare questi prodotti. Cosa non fare? Utilizzare un colore troppo scuro di terra e poi andare a enfatizzare questa zona qui sotto lo zigomo e scavarla ulteriormente. Guardate come, adesso qui forse ho anche un po' esagerato, ma giusto per farvi vedere e per farvi capire cosa non fare, non andate verso il basso perché andrete a scavare questa zona qui, soprattutto se avete un viso magro, perché questa zona tende naturalmente a perdere tonicità e quindi a scavarsi naturalmente nel corso degli anni. Partite alla base dell'orecchio e andate sempre verso l'alto per creare un effetto lifting, quindi mai così, sempre verso l'alto. Se avete il doppio mento potete prendere un po' di terra e andare leggermente ad applicarla nella zona di qui sotto, se avete il doppio mento, questa zona qui, per creare appunto un'ombra e snellire il viso. L'illuminante va bene anche se non siete più giovanissime, ma ricordatevi di non utilizzare un illuminante dal finish perlato che andrà ad enfatizzare quelli che sono i vostri difetti. Se lo applicate in questa zona qui sotto l'occhio e avete comunque borse o rughe di espressione, andrà ad attirare l'attenzione proprio in questa zona qui, quindi sia l'illuminante, ma mi raccomando illuminante opaco. E adesso vi farò vedere cosa non fare. Quindi prendo un bel illuminante super perlato e guardate come si vede, opaco, mi raccomando. Quindi va bene enfatizzare questa zona qui perché andiamo a sottolineare la zona dello zigomo che tende un po' ad alzare il viso,
però appena, cioè c'è, non c'è, si vede, non si vede e non enfatizza niente. Visto che con l'età comunque la pelle tende a diventare un pochino più spenta, a perdere colore, ci serve tantissimo il blush, un po' di colore al viso, però il blush va applicato nel punto giusto, quindi io vi consiglio di applicarlo qui davanti per creare, perché questo colore sicuramente ci farà sembrare molto più luminose e ci ridarà un colorito sano, quindi il blush ovviamente va applicato. Mi raccomando, evitate i blush color rosati se avete la cuprosa o comunque avete il viso che tende ad arrossarsi. Preferite i blush color pesca, che è un colore che va sempre bene. Applico il blush, se lo applicate, come dicono sorridendo, nella zona della guancia, si vedrà e non si vedrà. Adesso cerco di enfatizzare. Quindi questa è la parte sbagliata. Applicatelo in questa zona leggermente più centrale per ridare un po' di colore al viso e poi fate in modo che si fonda con la terra. Le sopracciglia con l'età tendono a diradarsi, a diventare più chiare, quindi perdono un po' quella funzione che hanno normalmente, che è quella di incorniciare il viso. Quindi le sopracciglia sono un punto fondamentale, un elemento fondamentale per sembrare più giovani. Una delle cose che non bisogna fare, non dovete chiuderle, cioè creare una linea discendente nella coda. Adesso io vado un po' a enfatizzare. Perché tenderà questo effetto a chiudere il vostro sguardo. Voi dovete cercare di creare un po' un effetto lifting, quindi la vostra sopracciglia deve andare verso l'alto. Verso l'alto. Quindi non scendere, questa è giusta. Se tendono a scendere, mi raccomando, fissatele con un gel specifico. Passiamo invece a un altro problema, che è quello delle occhiaie, delle borse, che tendono naturalmente a far sembrare il nostro occhio stanco, appesantito, ad invecchiarlo. Altro errore che vi invecchierà sarà quello di non nascondere le occhiaie. Lo so ragazze, molte di voi dicono ok, se io applico il correttore poi dopo vado a enfatizzare le rughette e quindi è ancora peggio. Il mio consiglio, diciamo che è una sorta di via di mezzo, cioè utilizzare un prodotto leggero per velare l'occhiaia, intanto andiamo un pochino a togliere questo effetto sotto l'occhio che, devo dire, soprattutto se truccate l'occhio poi dopo ve lo appesantisce ancora di più. Quindi io vi consiglio comunque di applicare qualcosa di molto leggero per nascondere l'occhiaia. Utilizzate, l'ho detto anche in altri video, ed è un sistema che funziona, è un sistema anche professionale, ed è quello di applicare il fondotinta che avete utilizzato sul viso anche sul contorno occhi. Un pochino di fondotinta, lo stesso che ho utilizzato sul viso, lo applico sull'occhiaia. Come potete vedere c'è una grossa differenza tra un occhio e l'altro. Almeno qualcosina per uniformare, per velare, secondo me ci vuole, quindi io ve lo consiglio sempre, un prodotto leggero. Ovviamente, come tutti i prodotti fluidi, vanno fissati un po' con la cipria, quindi io vi consiglio comunque di applicare un velo di cipria, magari col pennello se ne volete applicare proprio poco. Adesso invece passiamo proprio al trucco dell'occhio, cosa fare e cosa non fare. Io vi saluto, vi mando tanti bacioni e ci vediamo mercoledì prossimo con un nuovo video. Alla prossima, ciao!